E quando tutte le stelle compresero che la poesia era davvero la voce eterna dell'anima, e quando l'universo comprese che la musica era fatta di parole, di emozioni e d'amore infinito, così decisero insieme di far nascere la poesia più bella, di far nascere l'umanità in quella delle stelle. L'essere umano deve evolversi, non può restare così, perché si sta autodistruggendo. E allora l'universo interviene, l'anima, le stelle, tutte insieme. Un caos d'amore infinito, eterno e sublime. Per dire che? Per dire che l'umanità diventerà sublime eternità, e solo così l'ultima delle anime rimarrà sulla terra e con le lacrime d'amore ricorderà il tempo sublime. La ragione, l'anima, le stelle idilliache torneranno con nuova umanità, davvero un'umanità che non vuole essere potente e avere il potere assoluto, il superno, senza avere nulla nella realtà dei fatti, perché il vero potere è l'amore che abbiamo dentro l'anima, e il donare, il ricevere in un tempo senza tempo. Ed io vi abbraccio, sono Walter Infinito e voglio vivere in quel delle stelle, in quel dell'eternità, da sempre. Baci, baci.